semafono 5 4 3 2 1 vai fra 30 sinistra 3 più taglia in destra 3 taglia per sinistra 3 tieni per sinistra in destra 4 lunga per sinistra 4 per destra 3 più non tagliare il destra non tagliare questo per sinistra 3 più 2 tempi in destra 3 più taglia per al paletto sinistra 3 più taglia e agli alberi in destra 3 meno non tagliare questa non tagliarla per sinistra 4 lunga tieni al palo diventa 3 qua diventa 3 fra per destra in sinistra 3 per destra 3 più taglia per sinistra 3 più per destra 3 più apre tieni per sinistra 4 meno lunga chiude ultimo per ritarda destra 3 più in sinistra e al giallo destra 3 meno 3 meno qua per sinistra 4 meno meno lunga chiude al palo qua chiude molto fra per destra 3 più 3 più e poi 40 dai sinistra 4 e alla rete là in fondo alla rete destra 4 taglia tieni per sinistra 3 più per destra 3 gira per sinistra 3 più tieni fra 3 più tieni 30 all'albero sinistra 3 più lunga 2 tempi ripeto 3 più lunga 2 tempi per destra 4 meno destra 4 meno per attenzione destra 2 tonda ripeto 2 tonda qua fra vai sinistra 4 per di nuovo sinistra 4 meno per destra 3 più ripeto 3 più in sinistra 3 meno no per destra 3 più e a rail sinistra 3 ripeto rail sinistra 3 per destra 4 alla rete destra 3 lunga a rail ritarda sinistra 2 più chiude ripeto 2 più chiude per destra 2 più lunga sporca per sinistra 2 più lunga chiude ripeto sinistra 2 più lunga chiude per destra 2 più tra 2 più in sinistra 3 meno 3 meno qua per destra 3 meno per inversione sinistra dai destra 4 meno lunga a 2 tempi in sinistra 2 meno occhio interno occhio interno qua fra vai per destra 3 in sinistra 2 più per destra 3 in sinistra 2 più per ritardo destra 3 più in sinistra per destra 3 più tieni per destra in sinistra 2 più tonda ripeto 2 più tonda questa per destra 4 lunga tieni sfiorala per destra 3 più e al palo sinistra 3 più tieni 3 più tieni qua 20 e al rosso destra 3 meno meno sporca ripeto rosso destra 3 meno meno sporca per tornante sinistro fra cerca di farlo pulito questo ok destra in sinistra per tornante destro ok sinistra 4 al palo diventa sinistra 3 ritarda la chiude per destra 4 2 tempi e al palo sinistra 3 in destra 3 meno gira chiude e sinistra 3 meno tonda questa 3 meno tonda per sinistra in destra 3 più quella là in fondo una destra 3 più poi abbiamo sfiorarei e destra sudosso in sinistra 4 meno per destra 4 meno in sinistra 3 più per sinistra 3 più di nuovo in destra 3 più taglia in sinistra 4 meno per destra 3 più taglia in sinistra 3 meno chiude per destra 3 taglia in sinistra 3 più ritardala questa e destra 3 lunga chiude per sinistra 3 più sinistra 3 più questa e destra tieni girare in fondo agli alberi, sinistra 3, tagliala, sinistra 3, tagliala, per destra, in sinistra 3, meno tagliala, per destra, in sinistra 3, meno taglia, per attenzione, destra 2 più tonda, 2 più tonda, per sinistra 3, 3 tempi, lunga lunga, quella lunga fra, per destra, in sinistra, per all'in fondo, destra 3 più taglia, ripeto, destra 3 più taglia, in sinistra, no, fra, grandissimo, buon, buon, fermo, 5,20, io ho preso 5,20, porco Dio, abbiamo preso 5,20, bravissimo, fra, bravissimo, è quasi un po' troppo, forse, una letta, no, abbiamo fatto danni, non so, chiedilo un po', abbiamo fatto danni, guarda un po', è a posto la macchina, no, guarda le gomme, le gomme, eh? Tanto? Piscia tanto? Ma piscia tanto, tanto? Guarda, la temperatura non è alta, la temperatura non è alta, guarda un po' cos'è, è rotto? Guarda, la temperatura non è alta, guarda un po' cos'è, è rotto? Guarda, la temperatura non è alta, guarda un po' cos'è, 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 guarda un po'